Il matrimonio è il coronamento del sogno di una vita, un evento di immenso valore. La scelta del gruppo musicale è di particolare importanza e la Real Orchestra si propone per renderla indimenticabile. Lo slogan Il tuo evento, la tua musica rappresenta la nostra mission e così la Real Orchestra crea quell'evento che gli sposi hanno sempre immaginato e sognato. Passo tra la folla che non sa, che non vede il mio dolore, cercando te e sognando te che più non ho. Che cos'è l'amore? Chiedilo alla porta, alla guarda roviera nera al suo romanzo rosa. La direzione artistica della Real Orchestra è del maestro Angelo Lollisci. Arrangiatore e sassofonista di vero talento, diplomato presso il Conservatorio Duni di Matera. Ha suonato sin dalla giovanissima età in diverse formazioni orchestrali, acquisendo grande esperienza. Amatissimo dal pubblico per bravura e per il suo carattere semplice e cordiale. Rinomato per le sue doti virtuosistiche, interpreta con abilità e destrezza tutti i generi musicali, trasmettendo a chiunque lo ascolti indimenticabili emozioni. Giampiero Manzara, che insieme ad Angelo Lollisci ha fondato e quindi dato vita alla Real Orchestra, è un trombettista veramente straordinario. Diplomato presso il Conservatorio di Musica Duni di Matera, dove inoltre ha conseguito il diploma accademico di secondo livello. Sotto la guida di illustri maestri, ha frequentato innumerevoli corsi di perfezionamento, accrescendo sempre più il suo bagaglio musicale. Musicista versatile, ha suonato come trombasolista in diverse formazioni cameristiche e orchestrali, ottenendo il consenso del pubblico in ogni occasione. Musica Musica Michele Ventura è l'animatore della Real Orchestra, DJ, cantante, presentatore, un vero showman con notevole esperienza nel mondo dello spettacolo. Musical, programmi TV e radio lo hanno reso un artista vero. Diplomato in danza e ballo, dà un impulso in più e conduce attraverso la festa, coinvolgendo tutti con balli di gruppo, latinoamericani e caraibici, assicurando divertimento e allegria. Riesce molto abilmente ad intrattenere anche il pubblico più esigente con simpatia, professionalità ed eleganza. Annalisa Raucci Nel suo già vasto repertorio, con la sua bella voce intensa ed espressiva e la sua naturale simpatia riscuote sempre un grande successo. Concorderemo quello che sarà il percorso musicale dall'inizio alla fine della vostra festa. E in tutte le location da voi scelte. Il nostro non è un repertorio standard, anzi, tutti i brani e i momenti vengono scelti insieme a voi, futuri sposi, creando la vostra esclusiva ed indimenticabile colonna sonora. C'è penerezze dette sul collo a bassa voce, ma lo sai, l'amore porta a voi, si perde quasi sempre. C'è gente che è facile, non si riprende più, ma tu guarda a me. Prendo tutta la vita com'è, non la faccio finita, ma incrocio le dita e mi bevo un caffè. Ammazzo il tempo provando con l'automeditazione e canto un po' nella testa. Una caratteristica dell'area l'orchestra è l'essere sobri, eleganti e non invadenti, con una musica d'ascolto che permette agli ospiti di conversare indisturbatamente a tavola. Ma siamo anche allegri e divertenti al momento giusto. Anche se poi tutto è magnifico, non lo prenderò come lo rimproverò. È possibile, abbia sogni sbagliati, un po' illusio al momento, mi appartengo. La lunga esperienza professionale che ci contraddistingue ci permette non solo di creare l'atmosfera appropriata ad ogni singolo momento, ma anche di accontentare i gusti del pubblico, variegato, composto da tutte le fasce di età, tipico dei patrimoni. Già da adesso e per qualsiasi richiesta siamo a vostra piena disposizione. Potete scegliere da quello che è un vasto repertorio di generi e brani per ogni momento del vostro ricevimento. Tutto a inizio. L'evento inizia a prendere forma. È l'aperitivo di benvenuto. L'evento inizia a prendere forma. L'evento inizia a prendere forma. Ancora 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 Perché io da quella sera Non ho fatto più l'amore Senza te E non me ne frega niente Senza te Anche se incontrassi Il pranzo è l'attimo conviviale. Gli invitati sono a tavola e dialogano. Si alternano brani in sottofondo a proposte particolari, come l'esecuzione di bellissime melodie al sax che attraversando la sala crea una straordinaria magia. Oppure medley di musical cantati, ballati dagli artisti del gruppo. E' un'escritti Cos'i got chips I've got a feeling And I'm losing control Cos'the power Yeah, it's so flying It's electrifying You know You better share power Cos'i need a plan You better understand Am I honestly to you You better share power You better understand Am I honestly to you I still to you You, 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 you Cos'i need a wall Cos'i need a wall Ooh, ooh, ooh Who You better share power Who You better share power Quecham Suspense Who Ou Come on, baby, don't you wanna go Come on, baby, don't you wanna go But to the same old thing See you in Chicago Come on, baby, don't you wanna go Baby, don't you wanna go Back to the same old face Sweet old Chicago I want you to be Give it up, think Think about me, try to do me I think, think about the land you set me free Oh, I'm freedom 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 I'm freedom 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 I'm freedom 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 Fence Dagli anni 70 ad oggi Liscio Ed altro ancora Come bello Fence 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 Grazie a tutti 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 La musica è vita La musica è allegria La musica è emozioni E il nostro intento è proprio quello di trasmettere a chi ci ascolta Le stesse emozioni che proviamo noi quando facciamo musica Sono sensazioni meravigliose Se bruciasse la città Lo so, lo so, lo so, lo so tu cercheresti in me Anche dopo il nostro addio, l'amore sono io Per te Per te Per te